Cavoli, non mi hai nemmeno presentato? Anche gli alberi parlano! Sembra di essere in un film Disney! Oh, ciao! Gli alberi non parlano, stupido ragazzino! E lui è Trapper! Ashanté! Oh, certo! E lei è la mia adorata moglie, Wicha! Anche lei è molto ashantata! Ciao! È bello conoscerti finalmente, Adam! Tuo padre ci parla di te da sempre! Tutti i veri uomini hanno un figlio, anche io presto avrò dei figli, tutti maschi! Come fai a saperlo? Io lo sento! Come state ragazzi? Diventate grandi e forti lì dentro! Bene! Devo dire che non assomiglia per niente a un Bigfoot! Trapper! Che c'è? Dico le cose come stanno, gli occhi ce li avete tutti! Questo è un Bigfoot! Questo è un ragazzino! Corso base sull'essere umano! Non lo state a sentire, Trapper! Non lo ascolta mai nessuno! Ma stai scherzando? Io sono il boss qui intorno! Ogni essere vivente della foresta pende dalle mie labbra! Fa così tutte le volte!